Benvenuto in Esercita l'italiano con le storie. Sei pronto a esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iniziamo. Tanto tempo fa, c'era un re conosciuto in tutta la terra per la sua saggezza. Niente gli era nascosto e sembrava che potesse sentire anche le cose più segrete, come se le notizie arrivassero a lui attraverso l'aria. Tuttavia aveva un'abitudine strana. Ogni giorno dopo cena, quando la tavola era sparecchiata e non c'era nessun altro in giro, un servitore fidato doveva portargli un ulteriore piatto. Questo piatto era coperto e nemmeno il servitore sapeva cosa ci fosse dentro. Il re non toglieva mai il coperchio per mangiarne fino a quando non era completamente solo. Questo andò avanti per molto tempo, finché un giorno il servitore che portava via il piatto, spinto dalla curiosità, non poté fare a meno di portarlo nella sua stanza. Dopo aver chiuso la porta a chiave, sollevò il coperchio e trovò una serpente bianca distesa sul piatto. Non resistendo alla tentazione, ne tagliò un piccolo pezzo e lo mangiò. Appena il serpente toccò la sua lingua, sentì strani sussurri provenire dalla finestra. Si avvicinò ad ascoltare e si rese conto che erano i passeri che parlavano tra loro, condividendo storie su tutto ciò che avevano visto nei campi e nei boschi. Mangiare il serpente gli aveva dato la capacità di comprendere il linguaggio degli animali. Proprio quel giorno la regina smarrì il suo anello più bello e il sospetto cadde sul servitore fidato, che aveva accesso a ogni luogo. Il re lo convocò e lo minacciò con rabbia, dicendo che se non fosse riuscito a indicare il ladro entro il giorno successivo, sarebbe stato considerato colpevole e condannato a morte. Il servitore insistette di essere innocente, ma fu scacciato senza alcun aiuto. Nella sua preoccupazione e paura, scese nel cortile e pensò a come salvarsi. Vicino a lui, alcune anatre si riposavano vicino a un ruscello e chiacchieravano sottovoce. Mentre si sistemavano le piume con il becco, un'anatra disse tristemente: «Ho mangiato troppo in fretta e ho ingoiato un anello che era sotto la finestra della regina». Il servitore afferrò rapidamente l'anatra, la portò in cucina e disse al cuoco: «Ecco un'ottima anatra, per favore uccidila». Il cuoco la pesò nelle sue mani e disse: «Si è sicuramente ingrassata e ha aspettato abbastanza a lungo per essere arrostita». Poi le tagliò la testa e, mentre la preparavano, trovarono l'anello della regina all'interno. Ora il servitore poteva facilmente dimostrare la sua innocenza. Il re, desiderando rimediare all'errore, gli permise di chiedere un favore e gli promise qualsiasi posizione desiderasse nella corte. Ma il servitore rifiutò tutto e chiese solo un cavallo e del denaro per viaggiare, poiché voleva vedere il mondo. Una volta ottenuta la sua richiesta, partì per il suo viaggio. Un giorno arrivò a uno stagno e vide 3 pesci intrappolati nei giunchi, ansimando per l'acqua. Anche se si dice che i pesci non possano parlare, li sentì lamentarsi del loro miserabile destino. Provando pietà per loro, scese dal cavallo e rimise i 3 pesci nell'acqua. Erano così felici che si dimenarono di gioia e dissero: «Ci ricorderemo di te e ti ripagheremo per averci salvati». Continuò il suo cammino e, dopo un po', sentì una voce nella sabbia ai suoi piedi. Si avvicinò e sentì un re formica lamentarsi: «Perché le persone non possono tenere i loro animali pesanti lontani da noi? Quel cavallo stolto ha calpestato la mia gente senza pietà». Così preso un sentiero secondario, e il re formica lo chiamò: «Ci ricorderemo di te, una buona azione merita un'altra». Il sentiero lo condusse in una foresta, dove vide 2 vecchi corvi cacciare i loro piccoli dal nido. «Fuori di qui, uccelli pigri e inutili!» gridarono.
Non possiamo più trovare cibo per voi. Siete abbastanza grandi per badare a voi stessi. Ma i poveri giovani corvi giacevano per terra, battendo le ali e piangendo. Oh, siamo senza aiuto. Dobbiamo cavarcela da soli, ma non possiamo volare. Cosa faremo se non stare qui a morire di fame? Il giovane gentile allora usò la sua spada per uccidere il suo cavallo e lo diede a loro per cibo. I giovani corvi si avvicinarono al cavallo, soddisfecero la loro fame e dissero: «Ci ricorderemo di te, una buona azione merita un'altra». Ora doveva proseguire a piedi e dopo un lungo viaggio arrivò in una grande città. C'era molto rumore e una folla per le strade e un uomo a cavallo stava gridando: «La figlia del re cerca un marito». Ma chiunque chieda la sua mano deve completare un compito difficile e se fallisce perderà la vita. Molti avevano provato e fallito, ma quando il giovane vide la figlia del re, rimase così colpito dalla sua bellezza che dimenticò ogni pericolo. Si presentò davanti al re e dichiarò di essere un pretendente. Fu portato al mare, dove gli fu gettato un anello d'oro. Il re ordinò di recuperare quell'anello dal fondo del mare e aggiunse: «Se torni senza di esso, verrai gettato di nuovo fino a annegare». Tutti si sentirono dispiaciuti per il giovane bello mentre lo lasciavano solo vicino al mare. Mentre stava sulla riva, incerto su cosa fare, vide improvvisamente 3 pesci nuotare verso di lui. Erano gli stessi pesci che aveva salvato. Quello al centro teneva una cozza nel suo becco e la lasciò ai suoi piedi. Quando la aprì, trovò l'anello d'oro all'interno. Colmo di gioia, lo portò al re, aspettandosi la ricompensa promessa. Ma quando la fiera principessa vide che non era di nobili origini, lo rifiutò e disse che prima doveva completare un altro compito. Andò nel giardino e sparse 10 sacchi di semi di miglio sull'erba. Disse: «Domani mattina devi raccoglierli tutti prima dell'alba e non deve mancare nemmeno un granello». Il giovane si sedette nel giardino e si chiese come avrebbe potuto mai farlo. Rimase lì triste, aspettando l'alba quando sarebbe stato condotto alla sua morte. Ma non appena i primi raggi di sole entrarono nel giardino, trovò tutti e 10 i sacchi pieni, senza nemmeno un granello mancante. Il re formiche era venuto durante la notte con migliaia di formiche e avevano lavorato duramente per raccogliere tutti i semi di miglio nei sacchi. Presto la figlia del re scese nel giardino e rimase stupita nel vedere che il giovane aveva completato il compito. Ma non riuscì ancora a lasciare andare il suo orgoglio e disse: «Anche se ha svolto entrambi i compiti, non può essere mio marito fino a quando non mi porterà una mela dall'albero della vita». Il giovane non sapeva dove si trovasse l'albero della vita, ma decise di cercarlo, disposto a viaggiare quanto necessario, anche senza speranza di successo. Dopo aver vagato per 3 regni, una sera giunse in una foresta e si sdraiò sotto un albero per dormire. Improvvisamente sentì un fruscio tra i rami e una mela d'oro cadde nella sua mano. Allo stesso tempo, 3 corvi scesero da lui, si posero sul suo ginocchio e dissero: «Siamo i 3 giovani corvi che hai salvato dalla fame. Siamo cresciuti e abbiamo sentito che cercavi la mela d'oro. Abbiamo volato oltre il mare fino alla fine del mondo, dove si trova l'albero della vita, e ti abbiamo portato questa mela». Colmo di gioia, il giovane tornò a casa e portò la mela d'oro alla bella figlia del re, che non aveva più scuse. Tagliarono la mela a metà e la mangiarono insieme, e il suo cuore si riempì d'amore per lui. Vissero felici insieme per molti anni. Ottimo lavoro! Vuoi esercitarti con l'italiano e diventare più fluente?
Iscriviti e attiva la campanella delle notifiche per non perdere nessuna delle nostre storie gratuite in italiano. Ci vediamo nel prossimo video.